Teatro dall'Italia in tutta quanta la città in Cena Nei Chiara Frutti frulli Favorite animal Il gatto Farfalla Biggest year L'aereo per venire a New York Quando mi spengono Vegetarian No Oh yes Favorite color Verde Arancione Quando mi sono persa per la prima volta in una spiaggia La prima volta che ho fatto un frullato Io penso ai gnocchi Mi shake Fragole Alice, la mia bambina Yeah C'è la mia bambina No C'è la mia bambina D'acqua Grazie a tutti.